the TV and looked up into the sky. And then I started laughing like a loon. It could all be fake, like a movie they could make, and we'd all believe they're really up in space. And the Russians would be busy making phony movies too, and we'd never know who really won the race. But then I turned to the sports page, and the Mets had blown it in the 13th inning. They can't make losing look like winning. Think the Phillies took it 5-4, 'cause there it was on the sports page, the only page that takes a firm position, kind of like an honest politician, the kind you don't find anymore. In fact, the sports page is the only place to go when a fella wants to know the score. Ritorna a Radio Robinson sulle tracce del jazz in compagnia di Alberto Loretelli, ogni settimana insieme sulla tua radio preferita. Rio che mora no mar, sorrio pro meu rio che tem no seu mar, lindas flores che nascem morenas, em jardim de sal. Rio, sorrio, sorrio, rio, sorrio, sorrio, rio che mora no mar. E adesso un grande musicista qui a Sulle Tracce del Jazz. Lui si chiama Mirko Mariottini, un grande clarinettista, a livello italiano forse uno dei migliori. L'album che esce nel 2021 si chiama Dialogues, insieme a Stefano Maurizi al pianoforte e Luciano Biondini alla fisarmonica. Un album nato dal desiderio di valorizzare il dialogo creativo fra le sonorità e le culture diverse dell'area mediterranea, attraverso la rivisitazione di composizioni di grandi artisti medio orientali unite a melodie originali del trio. Una novità assoluta sulle tracce del jazz. A voi quindi Kabir. Thank you.
E adesso, amici di Sulle Tracce del Jazz, vorrei presentarvi una grande tromba italiana, la tromba di Giovanni Falzone, che nei giorni scorsi mi ha inviato un messaggino su WhatsApp dicendomi che ha interpretato la bellissima canzone di Marinella di Fabrizio De André. Amo da sempre questa canzone, dice, la prima quartina del testo ha la capacità di regalarmi ogni volta scenari di rara bellezza. Finalmente sono riuscito a realizzare una mia personale rivisitazione che mira ad omaggiare sia la bellissima melodia che la grande e sconfinata poesia di Fabrizio De André. Allora, buon ascolto a Sulle Tracce del Jazz. Thank you.